Associazioni e volontari insieme per bonificare e ripulire due delle più belle spiagge del litorale agrigentino, Drasi e Punta Bianca. Questo è lo spirito dell'operazione di valorizzazione e sponsorizzazione di questo sito, dal titolo Riprendiamoci Punta Bianca, svoltosi nella mattinata di ieri. Un'iniziativa portata avanti in tandem da Mare Amico, Legambiente, Mare Vivo, l'Associazione Cicloturistica, il Consorzio Turistico e il Distretto Turistico. E insieme a loro l'entusiasmo e la collaborazione di più di 100 volontari che hanno raccolto 200 sacchi di spazzatura. Da dove venite? Da Delia. Come mai avete deciso di aderire a questa iniziativa? Sono scout e ho dato sempre una mano, diciamo, a aiutare l'ambiente e gli altri. Perché avete scelto di aderire a questa iniziativa? Per renderci inutili, insomma, ripulire la spiaggia. È un posto che frequentate? No, assolutamente, è la prima volta che veniamo. E adesso Drasi e Punta Bianca sono pronte per la stagione estiva ed oltretutto anche accessibili. La strada che tutti ricordano simile ad un safari adesso è stata sistemata dall'esercito. Dopo le proteste della popolazione è venuta, come dicevi ben tu, è arrivato il generale Dalzini e abbiamo trovato un accordo. L'accordo era nel sistemare le strade come una sorta di compensazione al territorio e sono state sistemate. Nel futuro verranno ulteriormente sistemate. E Drasi è anche poligono militare, sede di esercitazioni da più di 50 anni. Quasi un controsenso per un luogo paragonabile alla Scala dei Turchi e che aspira a diventare riserva naturale. Ma grazie anche all'intervento di due politici del nostro territorio, Enzo Fontana e Nino Bosco, il Ministero della Difesa sembra adesso orientato a spostare altrove le esercitazioni dell'esercito. Loro si sono impegnati, insomma, in qualche modo anche con la collaborazione delle amministrazioni a trovare un altro sito e comunque questa loro collaborazione va anche al di là, perché so che c'è l'impegno preciso anche a in qualche modo riparare i danni che sono stati prodotti dai mezzi pesanti, quindi soprattutto lungo questa strada che ci porta a Punta Bianca. Mi sto occupando di far sì che questo poligono militare venga spostato. Adesso dovrà essere la regione siciliana di individuare un altro sito in un'altra parte del territorio siciliano e poi continueremo a pressare il Ministero della Difesa affinché chiuda con un protocollo d'intesa con la regione siciliana e si possa appunto rendere fruibile e garantire al massimo l'ambiente in questo tratto di costa.